È una giornata dedicata alla donna della letteratura nell'arte, una iniziativa proprio della Montalcini di Agrigento. Sì, oggi veramente concludiamo un percorso didattico con le classi terze degli istituti dei Plessi Margheritacchi e Federico II, le classi terze, ripeto, di questo istituto che mi onoro di dirigere, l'Istituto Rita Levi Montalcini, parlando della donna nella letteratura e nell'arte, un percorso interdisciplinare che coinvolge anche le discipline della lingua italiana, dell'arte, ma soprattutto un momento per includere e di fare educazione civica. Quindi io sono veramente felice e contento di questo lavoro fatto dai miei docenti che assieme ai ragazzi hanno fatto veramente steso un libro notevole e questa è la dimostrazione di fare scuola, questa è la dimostrazione che quando con i ragazzi si ci lavora i risultati si raggiungono. E tra l'altro è un lavoro che è partito proprio da diverse settimane, diversi mesi. Sì, è un percorso curriculare, ripeto, iniziato da diversi mesi, questa progettualità che i docenti dei due plessi hanno voluto portare avanti e devo dire veramente grazie ai miei alunni per la loro capacità, la loro abilità, soprattutto per la loro consapevolezza di affrontare una tematica così importante che serve loro anche per la loro crescita formativa e sociale.